con le ottime traduzioni di Gianni D'Arconza, Laura Garavaglia e Daniela Fiterio, la casa editrice I Quaderni dei Bardo Edizione pubblica ora in la collana Altri incontri, la mia antologia Troppo vetro per questa pietra, demasiado cristal para esta piedra, con la selezione di poesie che mia moglie, Lucia Comba, ha realizzato dai miei 6 libri dal 1980. È un grande onore e un privilegio per me avere questa edizione bilingue con le poesie in italiano, una lingua che amo profondamente. Leggerò una poesia prima in spagnolo e poi in italiano. Conste en acta. A quien corresponda, leggo mi petaca. Mi manual para poder perder al póker y los zapatos que compré en París y que todos los viernes me abandonan. A mis deudos, el cortés beneficio del olvido. A Lucas, otra ronda. Al notario que hizo acta y mantel de mi inocencia, el curso de alemán de tapas verdes y contenido inescrutable. A la bolsa, disculpas. A mi orilla, los pies que necesite para aliviar el luto. Consuelo a mi butaca y el nombre que no puse al río que nació conmigo. Lego mi tos y mi dieta al primero que aparezca. Y a mis 3 hijos, la lluvia, para que crucen indemnes el otoño y sus besos de agua repentinos limpien de tristeza la frente de los 4. Siameso a verbale. A chi può interessare, lascio in credità la mia fiaschetta, il mio manuale per perdere a poker e le scarpe che ho comprato a Parigi e che ogni venerdì mi abbandonano. Ai miei parenti il cortese beneficio dell'oblio, a Lucas un altro giro, al notario che ha fatto verbale e tovaglia della mia innocenza, il corso di tedesco con copertine verdi e contenuto imperscrutabile. Alla borsa le scuse. Alla mia riva i piedi che qui ha bisogno per alleviare il lutto. Conforto alla mia poltrona e il nome che non ho dato alle fiume che nacque con me. Lascio in eredità la mia tosse e la mia dieta al primo che capita e ai miei 3 figli la pioggia per attraversare indenni l'autunno e i suoi baci d'acqua improvvisi ripuliscano dalla tristezza la fronte dei 4.